avere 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 prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito ottenere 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 coniglio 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 caldo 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 asciutto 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 tritare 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 ancora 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 verdura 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 avere avere prendere in prestito prendere in prestito ottenere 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 coniglio coniglio caldo caldo pallavolo pallavolo asciutto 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 tritare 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 ancora ancora verdura verdura catturare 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 grazie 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 Grazie. Dito del piede? Dito del piede? Dito del piede? Dito del piede? Acqua. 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 Libro. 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 Giacca. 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 Dormire? Dormire. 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 Blu. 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 Giardino. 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 Leggere. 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 Catturare. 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 Grazie. Grazie. Dito del piede. Dito del piede. Dito del piede. Acqua. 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 Libro. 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 Giacca. Giacca. Dormire. Dormire. Blu. Blu. Giardino. Giardino. Leggere. Leggere. Topo. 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 Piatto Acquistare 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 Veloce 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 Lavoro Lavoro Pieno Prima Prima Pantaloni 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 Cena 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 Acquistare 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 Veloce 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 cena preoccupazione camminare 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 parimento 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 scusa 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 punto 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 a buon mercato a buon mercato volpe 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 valle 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 orecchio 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 parico camminare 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 pavimento camminare pavimento scusa scusa punto punto chiaro chiaro a buon mercato a buon mercato volpe volpe valle valle orecchio orecchio spingere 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 studia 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 astuccio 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 serpente fumo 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 ginocchio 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 pane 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 passo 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 s speranza speranza aiuto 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 studia studia astuccio astuccio serpente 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 fumo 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 ginocchio ginocchio pane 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 s s s aiuto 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 difficile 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 Cappello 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Elefante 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 Nonna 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 Sposare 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 Venire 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 Cucina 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 Sedia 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 Difficile Difficile Cappello Cappello Dai un'occhiata Dai un'occhiata Elefante Elefante Nonna Nonna Sposare Sposare Venire Venire Cucina Cucina Risposta Risposta Sedia Sedia Palcoscenico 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 Partire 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 in giro forbici figlio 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 sopra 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 solo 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 buco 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 uso uso palcoscenico palcoscenico partire partire giù in giro in giro in giro forbici forbici figlio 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 sopra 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 buco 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 uso il giro il giro il giro il giro Torre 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 Perdere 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 Farfalla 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 Esame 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 Piangere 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 Abbaiare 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 Volere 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 Bene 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 costoso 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 il giro torre perdere perdere farfalla farfalla esame esame piangere piangere abbaiare abbaiare volere volere bene bene costoso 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 conoscere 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 coraggioso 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 sognare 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 ponte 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 cognare par conoscere Contare Contare Calcio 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 Destra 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 Occhio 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 Conoscere Conoscere Coraggioso Coraggioso Sognare Sognare Ponte Ponte Dispessore Dispessore Hanedra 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 Contare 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 Calcio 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 Destra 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 Occhio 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 Abiti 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 Finere Finire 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 verde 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 femmina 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 morire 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 spiacente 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 uccidere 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 trigione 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 scrivania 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 parte inferiore ri par inferiore ��서 r ora se r e ar Abiti Abiti Finire Finire Verdi Verdi Semmina Semmina Morire Morire Spiacente Spiacente Uccidere Uccidere Trigione Trigione Scrivania Scrivania Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Uovo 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 Pagare. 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 Conservare. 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 Delfino. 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 Pranzo. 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 Imparare. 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 Scarpe. Uovo. Uovo. Ridere. Ridere. Orologio. Orologio. Madre. Madre. Pagare. Pagare. Conservare. Conservare. Delfino. Delfino. Pranzo. Pranzo. Imparare. Imparare. Scarpe. Scarpe. Pepe. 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 Chiamata. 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 Stomaco. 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 Pollo. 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 viola. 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 Gioia. Gioia. GIOIA GIOIA AUTUNNO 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 PRESTO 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 DADO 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 NONNO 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 PEPE PEPE CHIAMATA CHIAMATA STOMACO STOMACO POLLO VIOLA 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 GIOIA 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 AUTUNNO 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 NONNO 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 RIEMPIRE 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 SELVAGIO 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 TARTARUGA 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 DENTISTA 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 bocca bocca grande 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico dietro a dietro a dietro a raccogliere raccogliere riempire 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 selvaggio selvaggio tartaruga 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 dentista dentista leone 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 bocca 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 grande grande tempo meteorologico tempo meteorologico dietro a dietro a pelle penne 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi lode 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 righello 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 bifo bisogno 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 coltello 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 Disegnare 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 Colla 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 Arrivo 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 Corpo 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 Pelle Pelle Stare in piedi Stare in piedi Lode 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 Righello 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 Bisogno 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 Coltello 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 Disegnare Disegnare Colla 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 Arrivo Arrivo Corpo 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 Serratura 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 Guardia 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 Cibo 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 Fermare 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 Cantare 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 Dolce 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Cerro Be brain Be RIGHT BERE BERE zucchero serratura guardia cibo fermare cantare cantare dolce dolce all'uno all'uno il petto il petto bere bere zucchero zucchero magro magro alto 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 volare volare temere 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 restare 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 Padre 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 Cravatta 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Porta porta infermiera magro alto volare tenere tenere restare restare padre padre cravatta cravatta sorriso sorridere porta porta infermiera infermiera foresta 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 punto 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 crescere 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 bollire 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 malato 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 gamba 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 amore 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 insieme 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 dare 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 bagnato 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 foresta punto crescere bollire malato gamba amore insieme dare bagnato bagnato fabbrica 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 debole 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 braccio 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 squillare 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 stivali grido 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 notare immagine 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 grido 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 Lungo Fabbrica Debole Braccio Squillare Squillare Stivali Stivali Grido Grido Notare Notare Immagine Immagine Gonna Gonna Lungo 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 Lezione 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 SIO GRIGIO GRIGIO GUIDARE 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 BICICLETTA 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 FRESCO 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 INSEGNARE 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 ASPRO ASPRO ATTRAVERSO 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 GRIGIO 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 POVERO Capo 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 Programma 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 Formica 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 Mossa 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 Visita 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 Messaggio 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 Molto Molto Mossa E E Models Formica Formica Mossa Mossa Visita Visita Messaggio Messaggio Molto Molto Forte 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due Mostrare Appena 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 Trasportare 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 osso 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 contro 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 freddo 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 adesso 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 matita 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 forte forte tutti e due tutti e due mostrare mostrare appena appena trasportare trasportare osso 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 contro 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 freddo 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 riposo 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 dito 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 affamato affamato gesso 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 maiale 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 brutto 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 presente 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 dire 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 vivo chiedere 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 riposo riposo dito affamato affamato gesso maiale maiale brutto brutto presente presente dire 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 vivo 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 chiedere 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 fortuna mangiare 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 aquilone triste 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 soffio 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 aquila aquila posta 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 posto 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 borsa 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 amico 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 fortuna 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 mangiare mangiare aquilone aquilone triste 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 soffio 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 aquila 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 posta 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 marerni borsa borsa amico Amico Capre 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 Piace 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 Rana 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 Vedere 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 Sedersi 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 Danza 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 Indietro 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 menzogna dipingere taglio taglio capra piace rana vedere vedere sedersi sedersi danza indietro indietro menzogna dipingere dipingere taglio taglio sia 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 forchetta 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 saltare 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 presto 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 sangue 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 mano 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 sangue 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 caccia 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 cavallo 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 tesoro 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 Saltare. Saltare. Presto. Presto. Sangue. Sangue. Mano. Mano. Nel. Nel. Caccia. Caccia. Cavallo. Cavallo. Tesoro. Tesoro. Patata. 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 Corto. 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 Lieto. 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 Capire. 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 Invitare. invitare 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 mucca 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 costa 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 vivere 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 assente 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 fiore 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 patata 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 corto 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 lieto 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 capire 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 invitare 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 mucca caution mucca mucca costa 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 Fiore Fiore Lavaggio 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 Passaggio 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 Famiglia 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 Provare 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 Pollice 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 Godere M겠� Godere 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 Muscolo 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 Parlare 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 Sandwich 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 Barbiere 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 Lavaggio Lavaggio Passaggio Passaggio Famiglia Famiglia Provare Provare Pollice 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 Godere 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 Muscolo Muscolo options Parlare No In all'esistenza Parlare Parlare Sandwich ミ aquellos parlare Sano Bill Mans ий mela inviare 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 Ventoso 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 Naso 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 Prendere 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 Viaggio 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 Gomito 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 Orso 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 Inviare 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 Ventoso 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 Naso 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 Prendere Naso Prendere Naso Orso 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 D Cane Correre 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 Calzini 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 Nero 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 Collo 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 Modificare Scrivi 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 Arrendere Arrendere Infornare Infornare Interruttore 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 Cane Cane Correre Correre Calzini Calzini Nero Nero Collo Collo Modificare Modificare Scrivi Scrivi Arrendere Arrendere Infornare Infornare Interruttore Interruttore Assetato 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 Pesce Pesce Enorme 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 Camicia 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 Latte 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 Dente Dente Nuvoloso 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 Spalla Assetato Assetato Pesce Enorme Sporco Sporco Camicia Camicia Latte Latte Piede Piede Dente Dente Nuvoloso Nuvoloso Spalla Spalla Animale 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 Facile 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 Pisello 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 marrone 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 friggere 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 coppia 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 pompiere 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 romanzo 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 bella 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 seguire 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 animale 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 facile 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 pisello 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 marrone marrone friggere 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 pompiere romanzo romanzo bella bella seguire seguire caramella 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 o rompere o rompere o rompere o rompere arretrato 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 paura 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 e-sport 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 aula a-u-la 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 Medico Riso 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 Lento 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 Cucinare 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 Caramella Caramella Rompere Rompere Arretrato Arretrato Paura Paura Gli sport Gli sport Gli sport Aula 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 Riso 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 Lento Riso Lento Lento Cucinare Orgoglio Giocare Giocare Mettere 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 Su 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 Ascolta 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 Zanziara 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 Tirare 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 Figli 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 Vecchio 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 Colore Colore Orgoglio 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 Su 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 Ascolta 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 Zanziara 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 Vecchio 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 Usulmente Pregare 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 Memoria Umano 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 Dopo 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 Pulito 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 Vendere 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 Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Votazione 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 Viso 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 Insegnante Pregare Pregare Memoria Memoria Umano Umano Dopo Dopo Pulito Pulito Vendere Vendere Gomma Per cancellare Gomma Per cancellare Votazione Votazione Viso Viso Giovane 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 Genitori Genitori Amaro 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 Pensare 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 No E Amaro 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 male male poliziotto poliziotto gatto bomba bomba odiare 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 giovane genitori amaro pensare pensare marmellata male male poliziotto poliziotto gatto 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 bomba bomba odiare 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 arrabbiato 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 pazzo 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 indossare indossare trova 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 palestra palestra ciotola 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 nipote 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 turno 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 vittoria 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 colpire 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 arrabbiato arrabbiato pazzo indossare trova palestra palestra ciotola ciotola nipote nipote turno vittoria vittoria colpire colpire spazzola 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 moneta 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 piccolo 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 넣 segreto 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 giallo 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 ufficiale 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 maiale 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 contanti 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 guarda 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 aspettare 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 Moneta Piccolo Segreto Giallo Ufficiale Maiale Contanti Guarda Guarda Aspettare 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 Aspettare